Puoi chiudere tutti quanti gli impianti, spegnere tutte le luci, chiudere gli occhi e scordarti il mondo. Qui nessuno ti fa del male, sei al sicuro. Che senso ha andare avanti, che senso ha vivere? Tua figlia è morta, peggio di questo non può capitare. Conta solo quello che farai adesso. Se decidi di vivere dovrai mettercela tutta. Mettiti comoda, goditi il viaggio. Devi piantare i piedi bene a terra e cominciare a vivere la tua vita. Come sei arrivato qui? Te l'assicuro, è una storia pazzesca. Ehi, Ryan, è ora di tornare a casa. Atterraccio. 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 L'atterraccio e il lancio. ha detto... Atterraccio, atterraccio. L'atterraccio è verde. Ok. Ok, atterraccio. Bene. Allora, i jet per l'atterraccio morbido scattano automaticamente a tre metri da terra. Sei un bastardo sveglio, Mett. Devo... Devo sganciarmi dal velo e da...